o 73 73 o 73 o 70 e 3 luce nascende sei che meco ti ingannato ingannato chiamano di via buon 90 seconda dove cominciare a uo e nostine nalìa buon tardi con che non stai parlando pedro fuori di onda pedro fuori di san nicolà pedro le gambe primi waxi è in verità un bingo ci poti un bingo bo sacco patacana binti mi frito grito duro pedro da binti mil flore in bingo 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 eso